PING FONG c'è traccia della famiglia Squalo dove sono tutti? bimbo Squalo dove sei? PING PONG siamo usciti a prendere l'occorrente per la festa di Natale di stasera ma io e la mia famiglia si siamo persi riesci a trovarci? dobbiamo trovare tutti i membri della famiglia Squalo per la festa di Natale volete aiutare PING FONG a trovarli? cerchiamo insieme papà Squalo avete visto papà Squalo coda blu avete visto papà Squalo coda blu papà Squalo hmmm questo è papà Squalo? crac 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 buon crac crac Natale datemi delle noci datemi delle noci quello non era papà Squalo era uno schiaccianoci amici cerchiamo ancora papà Squalo papà Squalo sei qui? ho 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 buon Natale oh babbo Natale? oh no sto indossando i vestiti sbagliati mike così va meglio oh ho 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 ora vado a consegnare i regali oh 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 neanche quello era papà Squalo hmmm questo può essere papà Squalo? bravi sono io papà squalo grazie per avermi trovato ora vado a prepararmi per la festa ora cerchiamo mamma squalo? avete visto mamma squalo? coda rosa mamma squalo avete visto mamma squalo? coda rosa mamma squalo guardate vedo una coda rosa credo sia mamma squalo buon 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 Natale siamo pesciolini? canterini wow come cantano bene cerchiamo ancora mamma squalo qui c'è una coda rotonda e una appuntita qual è la coda di mamma squalo? qui? proviamo a chiamare mamma squalo sei mamma squalo? fiu sono finita proprio lontano grazie per avermi trovata vado a prepararmi per la festa natale du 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 mamma squalo allora di chi è questa coda? oh era un pesce gatto ping fong ho sentito che stai organizzando una festa invita anche a me più siamo meglio è ci vediamo alla festa ora cerchiamo nonna squalo avete visto nonna squalo? con l'arancione nonna squalo avete visto nonna squalo? con l'arancione nonna squalo ho trovato nonna squalo oh io non sono nonna squalo babbo Natale dove sei? ah pensavo di aver indovinato cerchiamo ancora? nonna squalo nonna squalo con la coda arancione è... qui! mi avete trovata! ottimo lavoro! wow! abbiamo trovato nonna squalo insieme a delle belle calze natalizie ora devo andare subito alla festa di natale per appendere queste calze natale du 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 nonna squalo ora, andiamo a cercare nonna squalo? avete visto nonna squalo coda verde nonna squalo avete visto nonna squalo coda verde nonna squalo ah! quella coda verde deve essere di nonno squalo nonno squalo vieni fuori buon natale sono un elfo che prepara regali lavoro regali lavoro regali wow regali di natale cerchiamo ancora nonno squalo una coda verde sarà nonno squalo questa volta dove sono ricordo che stavo andando alla festa di bimbo squalo pesce martello la festa è da quella parte ci saranno tanti amici che verranno alla festa ci sarà da divertirsi continuiamo a cercare nonno squalo nonno squalo è qui stavo inseguendo l'omino di pan di gengero e sono finito qui grazie per avermi trovato amici ci vediamo alla festa di natale natale nonno squalo ora chi ci resta da trovare bimbo squalo credo che bimbo squalo sia in una di quelle scatole avete visto bimbo squalo coda gialla bimbo squalo avete visto bimbo squalo coda gialla bimbo squalo amici riuscite a indovinare dov'è bimbo squalo apriamo la scatola a sinistra bimbo squalo sei qui quello non è bimbo squalo è un pesce palla diamo un'occhiata più da vicino stiamo cercando bimbo squalo che ha la coda gialla appuntita proviamo con la scatola al centro mi avete trovato stavo proprio preparando un regalo per voi il regalo sono io sarò il vostro migliore amico natale du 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 bimbo squalo wow nonno squalo nonna squalo bimbo squalo mamma squalo papà squalo abbiamo trovato tutta la famiglia squalo ottimo lavoro ragazzi bimbo squalo bimbo squalo amici grazie per averci trovati diamo inizio alla festa evviva buon natale bimbo squalo aveviva la festa Pinkfong is going to have a Christmas party with the shark family. Pinkfong swims into the sea. But the shark family is nowhere in sight. Huh? Where is everyone? Baby shark, where are you? Pinkfong, we were out to get supplies for tonight's Christmas party. But now my family and I are lost. Can you find us? We need to find the whole family to have the Christmas party. Will you help Pinkfong find the shark family? Let's find Daddy Shark together. Have you ever seen Daddy Shark? Blue tail, Daddy Shark. Have you ever seen Daddy Shark? Blue tail, Daddy Shark. Hmm, is this Daddy Shark? Crack, crack, crack. Merry Crack, Crack Christmas. Give me walnuts. Give me walnuts. That wasn't Daddy Shark. It was a nutcracker. Friends, let's look for Daddy Shark again. Daddy Shark, are you here? Ho, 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 Merry Christmas. Oh, Santa? Oh, no. I'm wearing the wrong clothes. That's better. Ho, ho, ho. I'm off to deliver presents now. Ho, ho, ho. That wasn't Daddy Shark either. Huh? Could this be Daddy Shark? You're right. It's me, Daddy Shark. Thanks for finding me. I'll go first to get ready for the party. Ha, ha, ha. Christmas. Do, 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 do. Daddy Shark. Ha, ha, ha. Shall we look for Mommy Shark next? Have you ever seen Mommy Shark? Pink tail, Mommy Shark. Have you ever seen Mommy Shark? Pink tail, Mommy Shark. Look. I see a pink tail. I think it's Mommy Shark. Merry, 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 Merry Christmas. We are singing Fish. Wow, they sing so well. Let's look for Mommy Shark again. Here's a round tail and a pointy tail. Which one is Mommy Shark's tail? Here? Let's try calling out to Mommy Shark. Are you Mommy Shark? Phew, I ended up so far away. Thank you for finding me. I'm off to get ready for the party. Christmas. Do, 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 do. Mommy Shark. Ha, ha, ha. Then, whose tail is this? Oh, it was a catfish. Pinkfong, I hear you're planning a party. Invite me too. The more, the merrier. See you at the party. Let's find Grandma Shark next. Have you ever seen Grandma Shark? Orange tail, Grandma Shark. Have you ever seen Grandma Shark? Orange tail, Grandma Shark. I found Grandma Shark. I'm not a shark. Santa Claus, where are you? Oh, I thought I was right this time. Shall we look again? Orange tail, Grandma Shark is... Over here. You found me. Wonderful job. Ho, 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 ho. Wow, we found Grandma Shark. With nice Christmas stockings too. Then I'm gonna hurry to the Christmas party to hang these stockings. Ho, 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 ho. Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!